L'isola del tesoro di Robert Louis Stevenson. Capitolo 18. Narrazione continuata dal dottore. Fine degli scontri del primo giorno. Ci precipitammo attraverso la striscia di bosco che ci rivedeva dal fortino. Ad ogni passo le voci dei bucanieri risuonavano più vicine. Ben presto potremmo sentire il rumore dei loro passi di corsa e dei rami spezzati mentre si facevano largo nella fitta boscaglia. Cominciai a rendermi conto che non avremmo potuto evitare una scaramuccia con loro e controllai l'esca del mio fucile. «Capitano», dissi, «Trelawney è il tiratore migliore. Dategli il vostro fucile, il suo è inservibile». I due si scambiarono il fucile. Trelawney, silenzioso e freddo, come sempre da quando la situazione aveva cominciato a precipitare, si fermò un momento per controllare che l'arma fosse a posto. Io intanto porsi il mio coltellaccio a Gray, che era disarmato. Fu di conforto per tutti vederlo sputarsi sulla mano, aggrottare le ciglia e saggiare la lama fendendo l'aria. Era chiaro, da ogni suo gesto, che il nostro nuovo acquisto si sarebbe ben guadagnato la sua paga. Dopo altri 40 passi sbucammo fuori dagli alberi proprio di fronte al fortino. Giungemmo alla palizzata, a metà circa del lato sud, proprio nel momento in cui i 7 ammutinati, con in testa il nostromo Job Anderson, arrivavano di gran carriera da dietro l'angolo sud-ovest. Si arrestarono, come per la sorpresa, e, prima che si riprendessero, non soltanto io e il cavaliere, ma anche Hunter e Joyce, dal capanno, avemmo tutto il tempo per far fuoco. I 4 colpi si succedettero in una raffica irregolare, ma ebbero effetto. Uno dei nemici cadde a terra e gli altri, senza pensarci 2 volte, se la diedero a gambe, scomparendo tra gli alberi. Dopo aver ricaricato, costeggiammo l'esterno della palizzata per vedere il nemico caduto. Era morto stecchito, colpito al cuore. Non facemmo in tempo a rallegrarci per il nostro successo che subito si udì un colpo di pistola da dentro la boscaglia. Una pallottola mi passò sibilando vicino all'orecchio e il povero Tom Redruth barcollò e cadde lungo disteso a terra. Sia io che il cavaliere rispondemmo al fuoco, ma non avendo nulla a cui mirare, probabilmente riuscimmo solo a sprecare colpi. Ricaricati quindi i fucili, volgemmo la nostra attenzione al povero Tom. Il capitano e Gray lo stavano già esaminando. Mi bastò un'occhiata per capire che non c'era più niente da fare. Credo che la prontezza con cui avevamo replicato al fuoco avesse nuovamente messo in fuga gli ammutinati, perché potemmo sollevare indisturbati il povero guardacaccia oltre la palizzata e trasportarlo, gemente e sanguinante, fino al capanno. Povero vecchio, dall'inizio dei nostri guai fino a questo momento, quando lo mettemmo a terra nel capanno per lasciarlo morire, mai un lamento, mai una parola di stupore o di paura, o anche solo di rassegnazione. Nel corridoio sulla nave si era posto dietro il materasso come un eroe troiano. Aveva eseguito bene tutti gli ordini, con tenacia e senza fiatare. Era più anziano di noi di almeno una 20 d'anni. E ora era lui a morire, questo vecchio, scontroso e fedele servitore. Il cavaliere gli si buttò accanto in ginocchio e gli baciò la mano, piangendo come un bambino. «Me ne sto andando, dottore?» domandò. «Tom, amico mio», dissi, «stai per tornare in cielo». «Prima, però, avrei voluto tanto fargli assaggiare il piombo del mio fucile», rispose. «Tom», disse il cavaliere, «ti prego, dimmi che mi perdoni». «Non sarebbe mancarvi di rispetto se lo facessi, cavaliere?» fu la risposta. «E comunque, così sia. Amen». Dopo un attimo di silenzio, disse che secondo lui qualcuno avrebbe dovuto leggere una preghiera. «È l'usanza, signore», aggiunse, quasi a scusarsi. Poco dopo, senza dire più nulla, spirò. Intanto il capitano, di cui avevo già notato la giacca e le tasche rigonfie oltre misura, aveva tirato fuori un gran numero di oggetti di ogni genere: la bandiera britannica, una Bibbia, un rotolo di corda robusta, penne, inchiostro, il giornale di bordo e qualche libbra di tabacco. Sul terreno del recinto aveva trovato il tronco di un abete piuttosto alto, cui erano stati tolti i rami. Sollevatolo con l'aiuto di Hunter, lo incastrò nel punto in cui i tronchi si incrociavano formando un angolo.
Poi si arrampicò sul tetto, inserì la bandiera e la issò. Questa operazione sembrò rincuorarlo un po', tanto che, rientrato nel capanno, si mise a fare l'inventario delle provviste come se niente fosse. In realtà, però, aveva seguito con attenzione il trapasso di Tom. Infatti, appena tutto fu finito, si avvicinò con un'altra bandiera e con profondo rispetto le distese sulla salma. «Non disperatevi», disse stringendo la mano al cavaliere. «Ha fatto una bella fine. Cosa c'è di meglio per un marinaio che essere uccisi facendo il proprio dovere verso il capitano e il padrone? Non sarà grande teologia, ma è un fatto». Poi mi presi in disparte. «Dottor Livesey», disse, «tra quante settimane dovrebbe arrivare la nave di conserva che voi e il cavaliere attendete?» Gli dissi che non era questione di settimane, ma di mesi, che se non fossimo tornati per la fine di agosto, Bradley avrebbe dovuto mandare qualcuno a cercarci, né prima né dopo. «Fate voi il calcolo», dissi. «Sì, certo», replicò il capitano, grattandosi la testa. «E pur confidando moltissimo nell'aiuto della provvidenza, mi sembra di poter dire che ci troviamo in un bel guaio». «Cosa volete dire?» chiesi. «È un peccato, signore, l'aver perduto quel secondo carico. Ecco cosa voglio dire», ribatté il capitano. «Per quanto riguarda la polvere e le munizioni siamo a posto, ma i viveri sono scarsi, molto scarsi. Così scarsi, dottor Livesey, che probabilmente è una fortuna avere una bocca di meno». E indicò la salma sotto la bandiera. In quel mentre, con un rombo e un sibilo, una palla di cannone passò alta sopra il tetto del capanno, andando a cadere lontano nel bosco. «Oh!» disse il capitano. «Fuoco a volontà, ragazzi miei, già che di polvere ne avete poca». Al secondo tentativo la mira fu migliore e la palla cadde all'interno della palizzata, sollevando una nuvola di sabbia, ma senza provocare danni peggiori. «Capitano», disse il cavaliere, «dalla nave la casa non è visibile. Deve essere alla bandiera che stanno mirando. Non sarebbe più saggio tirarla giù?» «Ammainare la mia bandiera!» esclamò il capitano. «No, signore, non io». E dal modo in cui lo disse credo che fummo tutti d'accordo con lui. Non era infatti solo un esempio di buoni e saldi sentimenti degni di un uomo di mare. Era anche una buona linea di condotta, perché dimostrava ai nostri nemici che ce ne infischiavamo del loro cannone. Il bombardamento continuò per tutta la sera. Le palle di cannone erano tutte, o troppo lunghe o troppo corte, oppure cadevano nel recinto sollevando la sabbia. Il fatto è che dovevamo alzare il tiro a tal punto che poi il colpo cadeva inerte, andando ad affondare nella sabbia soffice. Non avevamo da temere colpi di rimbalzo e, anche se uno sfondò il tetto uscendo dal pavimento del capanno, ben presto ci abituammo a quel gioco un po' rozzo e lo considerammo alla tregua di una partita di cricket. «Qualcosa di buono c'è in tutto questo», osservò il capitano. «Probabilmente non c'è nessuno nel bosco qui davanti. La marea è scesa ancora e le nostre provviste dovrebbero essere emerse. Servono volontari per andare a prendere la carne di maiale salata». Gray e Hunter furono i primi a farsi avanti. Armati di tutto punto sgattaiolarono dal fortino, ma la missione si rivelò inutile. Gli ammutinati erano più intrepidi di quanto pensassimo, oppure contavano molto sulle doti di cannoniere di Israel. Infatti 4 o 5 di loro, immersi nell'acqua fino alla cintola, stavano portando via le nostre provviste caricandole su una lancia, che qualche colpetto di remi teneva ferma in mezzo alla corrente. Silver, a prua, dava ordini. Tutti quanti erano armati di moschetti, presi da qualche deposito segreto. Il capitano si mise a scrivere nel suo giornale di bordo. Quella pagina comincia così. Alexander Smollett, capitano. David Livesey, medico di bordo. Abraham Gray, aiuto maestro d'ascia. John Trelawney, armatore. John Hunter e Richard Joyce, servi dell'armatore, terraioli, gli unici ad essere rimasti fedeli dell'equipaggio della nave, con provviste per 10 giorni a razioni ridotte. Sono scesi a terra per quest'oggi e hanno issato la bandiera britannica sul fortino dell'Isola del Tesoro. Thomas Redruth, servitore dell'armatore, terraiolo, ucciso dagli ammutinati. James Hawkins, aiuto cameriere di bordo.
Proprio in quel momento mi stavo chiedendo che fine avesse fatto il povero Jim Hawkins, quando si udì un grido dalla parte di terra. «C'è qualcuno che ci sta chiamando?» disse Hunter, che stava di guardia. «Dottore! Cavaliere! Capitano! Oe! Hunter, sei tu?» si sentiva gridare. Corsi allora alla porta, giusto in tempo per vedere Jim Hawkins scavalcare sano e salvo la palizzata.